Ciao e benvenuti. In questo video risponderemo alla domanda se puoi usare ad esempio un adattatore da 120 watt per il tuo Samsung Galaxy S25 Ultra. Quindi la risposta alla domanda è sì e no. No, perché come puoi vedere sulla scatola l'adattatore di alimentazione raccomandato sarà tra circa 10 e 45 watt, quindi mi attenerei quando ne acquisti uno a questa impostazione di potenza raccomandata e questo sì, perché funzionerà, ma il telefono non sarà in grado di utilizzare questa potenza extra per ad esempio caricarsi più velocemente. Quindi se ti è piaciuto questo video, metti like, iscriviti, grazie.